Perché sei finito qua? Perché i tuoi genitori si sono rotti le palle di te No, non è vero Ti hanno mandato in un campo estivo, ok? Questo campo estivo è il campo delle suore Minchia, che culo Qual è lo scopo del gioco? E come Granny bisogna scappare da questo posto di merda Allora, ovviamente Maria, Maria, buio fu Allora, dobbiamo rimettere il coso perché ieri non si è salvato Quindi andiamo a riprendere il cosino E no, Maria Santa, che casino che faccio ogni volta che sbatto ste cose a terra Guarda che bella mazza che ha la suora Non finirò all'inferno Cazzo sono le scale, mi sono persa di nuovo Via, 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 via Oh no, oh no Eh, questo è un problema Allora, raga, bisogna trovare lo spinotto qua Minchia, ora va, trovalo Che coso ricorda? Eccolo A posto, ne hai trovato Io ho la suorofobia Che vuol dire Aurora la suorofobia? I'm sorry Allora, ragazzi, prima di tutto apriamo le porte che ci servono per scappare Quindi apriamo questa porta qua Poi apriamo quella porta là E andiamo a prendere il calice Sapete che mi sa che mi hanno cambiato il posto Catrò Eh, sì Ah Eh, una notte è andata Porca vacca Eh, raga Oh, Maria Allora, raga Scusate un attimo Sto notando Che il cubo È qua vicino Vedete queste pa... Oh, eccolo L'hanno messa qua la coppa Ok Chiave Rituale satanico Che nome positivo È qua, eh La sento La sento La sento È anche forte Maria, Maria, Maria Eh, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo Puttana Via, via Devo cambiare casa Change the house È una sola? No Almeno quattro, quattro sole Ancora qua e... No Ma come fa a sapere dove sono? Ma raga, ma come fa? Allora, signori Prima missione Cerca uno scheletro Easy, fatto Contalo come è fatto Easy Ehi Oh Ma è qua? Ora Allora, qua c'è lo scheletro Trovato Per far sì che lo scheletro assomigli a questo mostro Ti servono due ali Una testa E un vestito Tiè Mani al cielo Osanna Osanna Tutti in coro Osanna Osanna O Cristo Signo Scusate E mi andrò a confessare Vabbè Ci servono i vestiti comunque Perché la batteria gliel'abbiamo messa Prima di morire Babba le ali E le ma... Quali ali di... Di cosa? Scusami Le ali della statua Ma intendi la statua quella che c'è davanti la piazza? Nel teatro No, qui nel teatro Ah, queste ali Tale Manca la leva Io l'avevo già trovata Raga Ma hanno spostato la leva Perché non c'è più la leva qua, eh Io l'avevo trovata la leva ieri E la prima cosa che ho trovato era la leva C'è sicuramente Minchia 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 Suor Madrini questa chiave apre il ripostito della lavanderia in garage C'ho visto alcuni dei tuoi bambini che... Cazzo, cazzo, cazzo Sì, però che palle Mi sta sempre dietro Guardala, oh Guardala Suora, sei... E' allucinante Mi fai giocare, suora Quindi ho sistituito il lucchetto con un dotato di chiave Suor Filippa E pippa Bella pippa Io vado Ci sono dei vestiti là dentro Quindi le andiamo a prendere Non è questa E se non è questa che chiave è Oh, cazzo Ma c'è Medlin Oh, cazzo Aspetta, dobbiamo tornare da Filippa Scusatemi, raga Ma io la chiave... E' questa la porta Non è questa Raga, non c'è un sopra più sopra di così Ah, era questo Ok Trovato, trovato Ok, trovata Oh, abbiamo trovato i vestiti per lo scheletro Eh, buono lui Allora Allora, servono le ali e la testa Per le ali serve la manovella La testa ancora non l'abbiamo mai trovata Andiamo a cercare la leva Oh Oh E questa stanza qua? Minchia, mi sente ovunque, raga Oh Maria, ma ha visto? Porco puttano Via, via, via Sì, però, suara Maria Che due cucchioni Bella Un bello cornuto Sei Ah Questa testa non assomiglia a Bafometto E che cazzo ne so chi è Bafometto Onesto Onesto Non so chi è Bafometto qua Cazzo è Bafometto Ci sono un sacco di crocifissi qua Non penso che sia qua, raga Anche qua Anima mia Ah no Torna a casa tua Per motivi sicuramente abbiamo rimasto la leva per spostare gli oggetti di scena Il rappresentante di classe è incaricato di custodirla Il suo nome è Due E Teresa Teresa Due B Ah Vuoi vedere che è sotto la due E? Ah, io credo che sia sotto Teresa Hello there Wow, ma che cazzo è? Si deve trasporta questa Sai, calmati Teresa Oddio, che cazzo ho fatto? Oddio, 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 oddio Prima della due F ci deve essere la due E Tu dici Non c'era scritto due E qua prima Eccola Dai, cretini Sei sicuro? Sei sicuro che posso andarla a prendere? Ecco, dovrebbe essere qua? Easy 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 Ok, vai, vai Eccolo Oh, oh, oh Si è buttata da sopra No Serve una cosa per togliere i chiodi Io non mi ricordo più dove sta Aspetta, è che mi devo ricordare dove sta la scopa Poi dopo la scopa Eccola Allora, scopa Soffitto Aspetta, aspetta Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Ok Via Cade il piede di porco Sicuro Grazie ragazzi Per Lifetrain Tiè Sora Però hai rotto i coglioni No No, qua È qua È perché lei sa che io vengo qua A levare Ma vaffanculo Dio santo, non mi prende l'ala Niente È un po' grosso Ok, via Tieni, ti ho portato l'aletta Ah, due ali Dov'è l'altra, scusate? Dov'è? Sempre lì È quella? Ah, perché si sono staccate due ali Ma io non l'ho visto Eccola Tiano Veloci che non la sento Due ali Allora, la testa dobbiamo cercare Senti, ma se io Sottana Ah Aiuto Ok, due ali ci sono Manca Una testa Visto che le teste sono solo quelle Io le proverei tutte Ma fa culo Sarà un caprone Oddio, raga Non è così banale Che sia un caprone Sapete perché? Il diavolo È la capra Il bafometto è la capra Ruba la chiave Dice Quindi accendo la musica E aspettiamo Che il canto angelico Faccia arrivare Medellin Gli ha dato una chiave Oh, grande signore Bafometto Ascolta la mia preghiera Ho portato questa offerta Come segno della mia devozione Ho capito Lei mette la chiave Tu gliela devi rubare Mentre prega Le Le Ah, beccato Come dice il detto Suore inginocchiata Fanel Non esiste nessun detto Che cazzo dici? Oh Oh Stanza di Medellin Cassaforte No Vabbè raghi Gigi Allora Signore Applausi